Giorgia, guarda se c'è terra, i suoi entrambi non s'envair Parte, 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 questa luce non è una capata Ti porto in un posto lontano, vai Angiolina, vai piano piano Ti porto in un posto lontano, vai Angiolina, vai piano piano E, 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 e dove va? A Torino, oi, a Milano, oi Corre, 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 su sti binari, veloce, corre Si ferma tutte le stazioni, puse le porta, gioie e dolore Si ferma tutte le stazioni, puse le porta, gioie e dolore Le train è arrivato a Turin a 19.50, con 6 ore di ritardo Le ritardo puntuale delle ferrovie dello Stato italiano A 19.55, Angiolina e Nonna Conchetta sono sul quai Le valese a la mano, sono sorti da gare Angiolina e Nonna Conchetta guardano autour d'elle C'è stata la prima volta che vedo la ville Le route erano, le maisone erano, le voiture erano, le arbore erano La tête des gens était... Nonna Conchetta! Ma c'était Uccio, Nuccio e Antonuccio Le trois frères d'Angiolina e d'Angiolina She has a garré la presenza Occio e Antonuccio Occio e Antonuccio Guarda quello, manche, qu'il muo Faccio la mia donna Non l'ai anni, non l'ai anni Ne vieni quello, ho chato Madonna Festa un sac, tic tac, tic tac, tic tac Tic tac, tic tac, tic tac Il giorno, rivela a 6 ore per andare all'usine. Arriva a l'atelier, Angelina è resta bouchmata. Non aveva mai visto tant di macchine a corrido per marchare al mesmo tempo. Qui c'est l'opin numero 84. S'il y a dei problemi, tu m'appelles, s'il n'y eno n'y eno, c'est mieux. On vous embauche? Tous! Allora, tutta la fila centrale là, il faut fare un poigno droit. Version francaise, trrrrr, ça va quand même. Ok? Franti, via! Stop! Un jour, la machine à coudre d'Angelina s'est cassée. L'elettricien est venu pour la réparer. C'était un jeune homme de 20 ans, grand, beau. Il s'appelait Giorgio. Giorgio, la première chose qu'il a vue, ce n'était pas de tout la machine à coudre d'Angelina. C'étaient ses yeux, bleus comme la mer. Et là, non la congetta. Allez! Fais attention à l'ignore de la famille. Angelina, c'est vrai ce qu'on dit. Que dans le sud, vous vivez dans des grottes sans eau et sans électricité. «Beau comme le mar, comme le mar, si tu! » «Beau comme le mar, comme le mar, si tu! » Quando mamma tante fece, rio di angela e rio madone, rio di angela e rio madone, per fatto è bella, bella e strada di traccia. Rio pure santo donato, per fatto è bella e promato, metto nelle sentimente, per fatto è bella cittadina. L'amore, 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 per questo è il che mi fa tornare la trenta, è bella e strada. Che cosa ti ha fatto? L'ho jetta per terra, l'ho arrachata la gemisla e è io che disonorai la famiglia. La Vergine Santa con San Giuseppe, con la Mazza, con l'Uppu e l'Asinello e San Gabriele, la faccia annunciazione. Ma scema, sei diventata scema! Adesso disonorata sei, disonorata. È vاطla e sfanna l'uнь e è dal gianna e fattita ti catt La Vergine Santa con San Giuseppe, con la Trenta di Cioci inspires me, che si è diventata scema! Il sei diventata di traccia è cowdata, all'uнь e sabato è bene. bella figliola, bella figliola bella figliola angiolini alla danse 1 2 2 3 4 5 6 6 6 Grazie a tutti. Grazie a tutti.